i Gateron Oil King. Sono tra i migliori switch lineari in commercio o è solo hype? Beh, lo andremo a vedere in questo video. Ringrazio WattGeek per avermeli mandati. Solitamente sono venduti in pacchi da 35 pezzi al prezzo di 28 euro. Si presentano totalmente neri, dall'housing, lo stem e anche la molla. Sono degli switch lineari prodotti da Gateron, che arrivano con un bottom housing a 5 pin. E se non sono compatibili con la vostra tastiera potete tranquillamente tagliare quelli laterali. Per aprirli bisogna disporre di uno switch opener profilo cherry. Sono composti da un top e bottom housing in nylon, una molla da 55 grammi con una lunghezza di 20 mm e uno stem in POM che arriva con una leggera prelubrificatura di fabbrica. Ora vediamo come si comporta un Mecha Green contro un Oil King per il problema del Nord Facing. Come avete visto, l'Oil King non ha problemi di questo tipo, perché lo stem è più lungo del bottom mount e andando a cliccare si può notare un leggero rilievo che fa evitare il contatto tra il keycaps e lo switch. Ora andiamo a fare il wobble test. L'Oil King si presenta molto bene, pari al Mecha Green, con un'alta differenza di prezzo. Invece il G-Wick Ultimate Black non è che si comporti benissimo. Ha molto wobble sia nord-sud che est-ovest. Ora andiamo a sentire la differenza tra un Oil King prelubrificato e uno lubrificato da me con il 205 G0. Beh, direi che si sono presentati molto bene. Nel prossimo video li andremo a lubrificare e mettere su una bella custom. Quindi la domanda sorge spontanea. L'Oil King è tra i migliori lineari in commercio? Beh, ops, aspettate. Sì, questo switch lo posso consigliare alle persone che cercano un suono pulito e non troppo cupo. Grazie per la visione e noi ragazzi ci vediamo nel prossimo video.